Stiamo bene a camminare, Torniamo al ritorno. vabbè. Tanto qui arriva fino al comune. I quattro cantoni. Everything is braced up. Sallustio. Yeah, yeah. Questo è Sallustio. Sallustio Crispi. Con la pala e la rella in mano. La carriola. Gli scendi da lì, va a lavorare. Ma, no, c'era miseria. Ma adesso si riunivano sempre, Sì. le dimostrazioni. Però il campanile è rimasto dritto. Ah, pare che non ci sta niente. Pare che si regge. This is the old courthouse, and over there, right there, is my old school. Now it's all boarded up. There is a jeep there. They won't let nobody through, so it's a shame. Come cazzo ci hanno pensato, guarda. Come fanno a pensarci queste cose? Io non lo so. There's a lot of demonstrations going on here. This says, let's take back our city. That's what it says there. Yeah. So they this is a gathering place for demonstrations. In fact, there is a statue here in the middle, and they give them a pail and a pick. I mean, just to be funny. Loro hanno prodotto tanto, ma se no nessuno sa. Everything is braced up. I don't know when they're going to fix this. These are the famous portaggi. Everybody walked, there was outside cafes under here. Now it's all braced up. Andiamo? Avanti, march. Ah, qui dici, tu hai aperto tutto di loro. This is where everybody used to walk at night. It was packed all the time. Non metti in testa. Per legge. They're working, bracing everything up. This is a main square, la piazza. And this is the cathedral down there. Normally this was bustling, a bunch of stands and everything. This is the church, Anime Santo, they call it. They got it all braced up and everything. See the tower up there is covered up. Tutte le persone piegate a cercare questo terremoto, no? Con le travi in testa. Tutto confuso, no? Ancora non lo so dire. Carlo, vieni a riprendere.
Here you can see they're building a monument in memory of the people that died under the earthquake. This guy is doing everything. Amazing, yeah. Questa è la strada. This is the road, the street of Zia Maria, L'Aquila residence. And looking from outside, everything looks good, but Fagli vedere quel muro rotto là, questo vai, muro. vai più vicino. the first floor is destroyed. Sì, ma sì, può darsi per questo, perché Maria, a noi non ci sta niente danneggiato, ha detto, all'appartamento. They collapse inside, even though the outside looks good, Primo, vedi the che- inside is collapsed. Andiamo. It's unbelievable. The buildings look good, but the inside is all first floor, all gone. Carlo, Ah, va. dobbiamo arrivare fino giù in fondo, vediamo forse se è chiuso ancora. Io me li sono affacciato dopo qualche mese. See, just like a folded, the buildings folded down. You can still see the house, the people just walked away. You can still see the furniture inside, everything upside down. This was a 5-story building, two of them, one here and one here. This is where Zizi Carolina's nephew and his wife and a daughter died. The building collapsed altogether, everything. We're looking at this from the top, from the road. You can see all the junk away. There's nothing left, nothing. You can see the apartments separated all the way down to the foundation. Endo. Here's the Italian army. Oh, ho chiuso. Here we are at Valle Cupa. These are the little houses that they got after the earthquake. They're comfortable, not too bad. This one here is Zia Maria.
Now this is Valle Gupa. This building here that's destroyed completely. This used to be my school. I came to school here, first, second, and third grade. Nothing left, you can see. See the town up on top there, that's everything is destroyed there too. There used to be a post office and city hall and all this stuff. Nothing left. This was a Sabatino's house. That's what's left of it. It was a 3-story building. And go down, looking towards the church, which is all braced over here on the left. They got it all braced so it won't fall down. There was a house here. Here there was a house. 2 houses actually, all torn down. Ah, questa è quella di Tigianna. No, questo è già. No. Questa... Qua rispondeva già alla sì, Gianna. non è la casa di Arcangelo, Vedi? Via però sopra. Se mai Davi io non ce la faccio. Erminia, la casa di Erminia stava qua. 2 case. This house is going to come down, I guess. Oh! What? Oh! Se passiamo da Milano ne vediamo. Chiara, da dove vai? Camminare vicino E questa sarebbe tutta per farla nuova. Papà ha dovuto pulire con le mani, camminare scalzo sui vetri per andare ad aprire, ha dovuto aprire la porta e poi aprire la finestra perché il calcinaccio arriva a livello del letto. Tu cammini ma il pavimento non è più pavimento, è qua come è rialzato di tanto. Poteva fare la luce. È incredibile, Ma qua abbiamo coppe nobili. cosa pure prego, No, qua devono rinforzare tutto. È un lavoraccio, ci vorranno anni. E la mamma per quello
fatto direttamente. No, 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 meglio se stiamo qua. No, no. Ci vuoi andare? No, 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 non si può anche perché le scale si scivola perché è tutto pieno di... Davide ci ha salito con i tecnici, io ci sono salita una volta. E tu con queste che ci sei? La cantina di Angelo. A sinistra. Vogliamo vedere solo, chi è questo? Questo era il Domenico, il figlio di Domenico, il fratello di Mario. Ma questa l'avevano bordellata, non solo quel po' che doveva. Questa è la macchia a Soschio, e la casa di Maria, la casa paterna originale. Il garage di Valletuta con la stalla sopra e la Gigi, la casa a Valletuta, la casa sopra e la casa all'Aquila la devono fare. Sei troppo bravo. Ancora di più noi qui che eravamo saliti a prendere. This is the house where Lucia was born and grew up. No, no. Questa era la casa paterna di mamma, no? Questa era la casa paterna di nonna Yolanda, dove stava Carmela, o no? Sì, là. Qua, e allora mo devono abbatterla. Vieni di Soschio. Arriva, arriva! Sono feroci questi. Vedete come si scappa. Se c'è tempo di andare, il 20 settembre, superato il tribunale. Mollan aperta, prima era chiusa. Domani venite, vi ci porto. Ehi! Ehi! Tutti sti maggiori qua voglio. La casa di Lucia, dove è nata. And down there, a distance, is Campana, about a mile and a half away. It's a disaster. Bene, Lucia. Vai dentro sto cortile. Ma adesso là ci vanno i nipoti, ha letto una cosa ai nipoti. E se è nipote uno, tra l'altro uno è morto, no? È morto Vincentino. Uno è morto, chi è quello che stava qui male? Guarda qua questo muro, come è caduto. Ma che stava Quello c'aveva, lo dentro prima non ci stava niente, dopo Antonio ci ha fatto come i garaggi. Adesso ci aveva pisciato. Ah, this is Lucia's house looking from the front. It's all braced, but the walls are all cracked. Eventually it's going to have to come down, I guess.
Perciò la mamma me la voglio portare a guardare, perché qua si riprende. Ma se non ci vieni qua? No, non ci vieni. And there's Corbellino. E Colle. Oh, that's all we got, I guess. It's a sad, sad thing. E finisce là appunto dentro questo rollino, no? Yeah. La parte di Vallecco. Dice 0 minuti, 0 minuti, ma ha lampeggiato. That's where we were? Yeah. Really? See, from here it doesn't look like much, is it? No. Picnic over, Luigi. Huh? Picnic is over. Picnic is over. Yeah.